Il consigliere comunale di Agrigento, Mario Fontana, comunica nella sua nota stampa che aderisce a Forza Italia dopo un lungo periodo di riflessione. Già da qualche mese, continua Fontana, ho maturato la convinzione di aderire al partito di Forza Italia, condividendone le linee politiche nazionali, regionali e locali. Sin dal momento della mia elezione, continua Fontana, al Consiglio Comunale, pur non facendo parte della maggioranza, ho sempre assunto una posizione responsabile, ne ho condiviso le iniziative che ne ritenevo fossero a vantaggio della collettività. A tal riguardo, afferma il consigliere comunale Fontana, vorrei ringraziare il vice coordinatore regionale Riccardo Gallo, la coordinatrice Margherita La Rocca Ruvolo, i colleghi consiglieri di Forza Italia Giovanni Civiltà, Carmelo Cantone e Simone Gramaglia per aver mostrato disponibilità e affetto per la mia adesione al partito di Forza Italia, che oggi rappresenta il partito dei moderati. La recente autorevole elezione a Presidente della Regione dell'onorevole Schifani dimostra, afferma Fontana, ancora una volta la vitalità di Forza Italia e dell'intero centrodestra, e sono certo che l'autorevole, competente e illuminata guida del governo siciliano porterà risultati fruttuosi per il bene della Sicilia e dei siciliani, convinto che questa mia meditata e approfondita adesione, in considerazione dei virtuosi collegamenti regionali, mi consentiranno ancor di più di portare avanti le istanze che, a parer mio, rappresentano il volano di una crescita culturale, sociale ed economica. Recentemente il padre di Mario, onorevole Vincenzo Fontana, già presidente della provincia regionale di Agrigento, si è candidato per il Parlamento regionale siciliano, ottenendo un brillante risultato, voti che hanno consentito alla lista di Forza Italia di essere la prima in provincia di Agrigento di eleggere due parlamentari, l'onorevole Riccardo Gallo e La Rocca Ruvolo, oltre che un fattivo sostegno all'elezione del presidente regionale l'azzurro Renato Schifani.